si cremano i guglioni va non è da Carmela lì non basta il sapato dai, non basta registrare senti voli mi devi andare in campo all'occhio uè mi ha fatto facebook no, mi ha fatto molto senti a te, che vede senti una mano da facci ma signore che nascita? come te che conosci qua? che sbagliate? oh stai accendendo dalla santa ora fai bene, ah è bene ah ma da fuori no, ti fai nascari Però... Guarda che te lo giusto, come è questo? Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so Non lo so, non lo so Però aspettavo tutti a Roshet Eh... Ma chi è questo? Ma chi è questo? Ma che questo si è appigato? Ma che ci si è appigato? E lui avessimo fatto una pezzeresta Quanto palla che ci ha? Io mettiamo la tua polandena e pezzella tagli Ah, da sera tutto a... Un euro in me E' bello questo cazzo E' recupero i stessi Questa caloria è fatta Ma io... Aspetta che... Fregio!